Sono pronto per essere gente sportiva, più o meno Comunque questa, devo dire, è da vincere Eh, devo dirlo Eh, devo dire, io spero di fare il meglio e di portarla E di portarla, no E di portarla a termine Cioè Vieni a vedertela Così non vedi papà Allora, polpo di qua Ecco qua, pole position, star capitan, Red Bull Ring Eccomi qua, Milano Red Sono l'unico che fa i pari L'unico che fa i pari Oh, che gente Che gente Ora mi vengono dentro Forza star Precisione di guida Precisione, zero penalità star Non tirare tanto Non tirare tanto Non tirare tanto Non sono tanto buoni Non sono tanto buoni La porti a casa tranquilla Sta vittoria Alle prime curve Li stacchi Ci sono dei 58 Dei 2 Con 4 però i giri Star, falli bene Non così Per non prendere penalità Cosa ho fatto Ora c'è la curva a 3 Speriamo, speriamo Un po' un turno all'8 Ok, ok Se ne sono andati Forza star Domina Domina questa gara star Il distacco lo vedi là in alto Da quanto ho dal secondo Il primo giro è andato Poteva andare meglio Un'occhiata dietro Un inglese E uno spagnolo Il limite È al limite Spero bene Ma sono dentro Sono dentro Non può darmela Non me l'ha data La penalità Quando un occhio L'ha staccata Che prima l'hai fatta malissimo Bene, bene Alla via così Rimangono attaccati I due Gli altri sono invece Sparpagliati Per il circuito Potrei forse anche Doppiare qualcuno Incertezza Incertezza Questa interna Interna questa interna Sei sotto star Sei veloce Sei l'uomo più veloce In pista Distacco di 1.4 Però dal secondo Non è abbastanza Pensiamo solo Al secondo giro Occhio alla penalità Secondo giro Indenne Porta qua Non male Non male Red Bull Ring Anche la Formula 1 Ci corre Sono sotto No Non mollano All'inglese e allo spagnolo Non mollano Non mollano Non mollano Buono buono Ecco Surfing USA E via così Forse sono sotto Sì Sono sotto A bomba Al limite Dalla penalità Però Sempre un secondo e mezzo Dal secondo Inizia l'ultimo giro Per star Un'occhiata dietro Non ne mordono Non ne mordono E ce l'ho Alla calcagna E ce l'ho Alla calcagna E da spagnolo E da spagnolo Oh La vedo male La vedo male La curva 3 Dovrà riuscire a portarla Non può parlare male Non può parlare male Non può parlare male degli spagnoli Però Troppe volte Lo tengo difficilmente a vada Ma qua Ma qua sono interno bene Ultime curve per star Ce l'ho Alle costole Alle costole Alle costole E star vince a fatica A fatica Wow Vittoria di star Però che gara Che gara Non è stata per niente semplice Alto che Però vediamo i distacchi Vedi Ho uno vicinissimo Ma gli altri non li ho neanche visti Guarda quando arriveranno gli altri Mamma Guarda gli altri 17 secondi al quarto 24 al quinto Grande star Questa è la macchina Milano Red La Honda Integra Unico italiano in griglia Grande gara Grande gara Screenshot Pole e gara senza incidenti 567esima vittoria Bel numero